Se non è una beffa, poco ci manca, ma forse è più che una semplice beffa per i cittadini di Agrigento costretti a pagare tributi per delle aree considerate edificabili senza l'approvazione del relativo piano. In pratica, chi possiede un terreno nella zona turistica di Agrigento dalle parti di San Leone continua a pagare l'imposta come se il terreno fosse edificabile, ma di fatto non lo è, visto che il relativo piano non è stato ancora approvato, malgrado siano trascorsi 12 anni dall'ultima firma. Dall'amministrazione Zamputo si è passati così alla gestione Firetto senza novità di rilievo. Anzi, la situazione si può dire peggiorata per le tasche dei contribuenti che continuano a vedersi recapitare richieste di denaro assolutamente non dovuto. Le lamentele intanto si susseguono con diverse telefonate anche alla nostra redazione da parte degli agrigentini interessati che pretendono delle risposte da parte del Comune, il quale invece si limita a chiedere loro l'assurda tassa. La strana vicenda è motivo intanto di discussione da parte degli ordini professionali, i quali sono piuttosto critici nei confronti proprio del Comune di Agrigento.